Siamo tutti pronti per salire sulla barca di Noè Vediamo un passaggio? Ma sì, dove andiamo? Dici se non lo so io Ciac, prima Siamo tutti pronti per salire sulla barca di Noè Andiamo nel luogo dove si va per dover andare in quel luogo Tu sei cresciuta qui proprio? Io sono cresciuta più o meno da queste parti Quindi appio latino E come andavi a scuola? Dopo la metro Vuoi sapere se andavo bene o male? No, volevo sapere come ci andavi No, è vero, è vero Si aspettavamo come ci va bene Invece no, proprio come andavo a scuola Dopo la metro Quindi cantiamo i Rolling Stones, no? Esatto, i Rolling Stones sono i San Pietrini che rotolano Invece dei Rolling Stones Così I sette colli di Roma Aventino, Palatino Il colle è capitolino Adesso noi abbiamo anche l'ottavo colle Che è Malagrotolo Ora di pranzo Si Come te la cavi in cucina? Va bene, i piatti li lavo Entri in cucina Entri in cucina e ti lavi le mani Ti lavi le mani Guardi la cucina Guarda quando è che l'hanno rifatta così? La ricetta della carbonara Prendi un ovetto Un ovetto? Allora diciamo ti organizzi Tutti a casa Per te presentare un po' novetto Papà ma sempre mamma Le cucina Ma lasciamo perdere Non sa manco quando sta nei padelli Comunque l'insalata è pronta Quella non manca mai Con lei sono una grande Tanto per cantare Perché mi sento friccico nel cuore Tanto per sognare Perché nel petto mi ce le nasca Un fiore di lì Un fiore di lì Che mani porti verso il primo amore Che si ospirava dai canzoni mie E mani incoglioni alle bugie Motimo basta Motimo basta Che qui dentro ci scoppia la testa Io la prima cosa che vorrei fare È proprio rendere trasparente La pubblica amministrazione Far vedere a ogni romano Quante sono le entrate di Roma E quanto spende Voglio che i romani sappiano Come l'amministrazione spende i loro soldi Sarebbe bello poter sapere Ecco quello che fa l'amministrazione Con i miei soldi Con un sole a mezzanotte Torni da Ostia Con la carca di Ostia Per traffico di Roma 7 e mezz'otto bello cotto E dici ma andiamo a votare Andiamo Non vado a farmi una birra gelata Una pizza No Vado a votare Due testi domani Ripondo coio coio Una cosa del genere C'è trippa senza gatti? No C'è trippa per gatti Senti Senti vabbè Noi ti lasciamo qua Ci abbiamo da fare Vabbè dai È stato bello Non ha mangiato una cosa fatta bene Vi faccio una carbonara Per bene che te voglio Non lo dico Te volete da vedere a Ponte Piccano Te volete da vedere a Ponte Piccano E con la scorta per panico Ah E con la scorta per panico E con la scorta per panico E con la scorta per panico Fammi senti che è giusto Fammi senti che è giusto Fammi senti che è bello Anche se è piatto solo Tu ritornello Fammi senti che vale la pena e mi teme a dolu star tra cadena